Un re in Israele appena nato. Ma io vi dico che uno solo è il vostro Maestro, ed uno il Padre nostro, ed è il Padre nostro che ne c'è. Quando un giorno ci incontreremo, ricordati che io sono stato sempre e solo al tuo fianco. Ci sono molte accuse contro di te, e ognuna di esse è punibile con l'amore. Tu, di sé, da dove vieni? Grazie a tutti.